La tana del frerito Ciao Broderigno Ritorno di Fumagalli è uscito, vediamo Oh, se rido anche solo una volta Regalo tutto Quanto dura? Tipo un minuto durerà il video No, a me lui faceva ridere, vediamo se fa ancora ridere Prova a non ridere, se rido regalo 20 sub Dai, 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 dai ragazzi Non mi fate incazzare Cominciamo a girare Dai, che faccio anche le rime E basta fumare pancio, dai Sono pronti su 7 che iniziamo a girare Ok, a me Ah, non è questo, questo Ascoltami, tu i miei kinder pinguino li devi toccare Ma ne ho preso solo uno Quella è la scorta dello schimico ed è sacra Brutta stronza di me Vuoi ancora andare allo street club? Fuma, posso darti un consiglio da amico? Se è quello a cui sto pensando, ci ho già provato e non funziona Bere lo sgrassatore non ti fa di me Fuma, con le ragazze bisogna avere un po' di tatto Tu sei uno stronzo Ma se sono la persona più adorabile del mondo Sei un tossico, pregiudicato, sessista, omofobo, misogino, psicopatico, violento Non ho mai picchiato una donna in vita a me Devo ricordarti com'è finita con la tua ex moglie Amore, ho una bellissima notizia Hai imparato a cucinare Sono incinta Ah ah, non l'ho mai picchiato Sei un criminale Fuma, fai e dici cose orribili di continuo Se continui così nessuna donna ti vorrà mai al suo fiato Ma io ci provo ad essere carino L'ultima l'ho anche portata al maneggio a vedere i cavalli Che le piacevano tanto Ma chi? Quella vegana Che carina È la prima volta che vedo una presa alla vita Mi aveva preso in antipatia quella Dai Che succede? Chi è? È arrivata mia cugina Fuma È una ragazza molto dolce, premurosa, gentile E sono convinto che forse potrebbe essere la donna giusta per te Adesso ci conosceremo meglio Faremo un bel aperitivo E magari un giorno, chi lo sa, uscirete anche insieme Dai, vieni che te la presento Ciao Molto simpatico, eh? Io sono... Gay Molto simpatico, no? È stato molto carino in realtà come video Molto, molto divertente Devo dirvi la verità È stato molto, molto divertente come video Eh, no, non ho riso comunque No, non ho riso È tutto un paradosso, sono solo un pazzo Quest'amore so che sparirà Ora non mi muovo ma nemmeno stacco Canto al sole e faccio un na-na-na Ma non posso fare per le cose Sì, quelle che dici Ma come possiamo fare Sì, quelle che dici